Per te ogni giorno è festa e vieni con doni a visitarmi, non c'ero mai dentro, mi hanno riferito della tua visita e dei tuoi domi, altri miei desideri, altri miei sogni, mai sazio di amori, ma sempre ricerca di danze, lustrini, tavolate, risate, e ora stanco di vomitare ricerco quel che mi ero offerto, e ritrovo fascino nei tuoi doni, ammucchiati in un angolo, verità, purezza, luce e smisurata francescana gioia. Sei venuto a me con lo stuolo di storpi, ciechi, muti, miserabili, lebrosi, infastidito, nauseato, mi son girato altrove, il mio cuore chiuso non ti ha riconosciuto. Un giorno ho osservato, intuito, soccorso, ascoltato, pioggia risonante, liberante, ha purificato il mio essere che tu inondi di pace. Vi è pervenuto un pentagramma vuoto, da ridere. A me conosco solo l'ABC. Una provocazione, pensai, o uno scherzo, e ho segnato note a casaccio, ridendo, ho eseguito. Chi l'ha sentito ha pianto. Sbalordito, riempito pagine, e poi altre pagine, consapevole di valere zero. Sappi, è una missione, disse una suora smagrita, provata da decenni di letto. Lui ama noi, e vuole consolare, risanare, donare. Ad occhiato te, un niente. Fratello, suona, canta, suona. Gesù, aggiusta tutto. Grazie a tutti. Grazie a tutti.